Vergine, non la natura, bensì la grazia ti rese madre, l'amore volle che fosse genitrice, col tuo concepimento, col tuo parto è cresciuto il pudore, la castità, l'integrità e la verginità sono corroborate. Vergine, se è tutto rimasto intatto, cosa hai dato? Sei vergine, come sei madre? Vergine colui grazie al quale tutto in te si è cresciuto, non diminuisce nulla in te. Vergine il tuo creatore è da te concepito, da te nasce la fonte del tuo essere, chi portò la luce del mondo, da te viene alla luce nel mondo. Così Pietro Crisologo.